San bassa che d'umara siu patrona e ti ha potenza da fu bene umano liberaci da banazzo e tamburano da secca da dammaio e da cefrona tu mannaci propizia una stagione che abbia fare le buppe o maestrale e faccia che tu pesce a quantale che buona ricorda voi o stagione poi quando è un 4 agosto un tarcione da 30 libri a mano e la coccia vascia scapa se venga presa la precessione è un uomo che temo la paranza cassa eppure ha un cane e ha un figlio che mi nasce gli metto un uomo tu gli metto bassa grazie